Provo a usare l'arco sull'orco, vediamo se tipo si blocca. Esce l'orco. Sì, sì. Ci manchi quel colpo, è la fine. Non può mettere pressione, però. Sì. Continua. Il colpo della vita. Becca la roccia, lì. No. Eh, l'orco, l'orco, l'orco. Ok. No, no, no. Hai mancato. Hai mancato. Hai mancato. L'ho mancato. Va bene, va bene, si può fare lo stesso. Va bene, si può fare lo stesso. Cosa succede? No, un orco l'abbiamo fatto fuori, però. I totemi ci hanno ucciso. Perché eravamo troppo a destra. No, ragazzi. L'orco, un orco l'abbiamo ucciso. Ecco il formato. Non ho messo l'agilità. Fai l'ultimo, fai l'ultimo, fai l'ultimo, fai l'ultimo, fai l'ultimo, fai l'ultimo, e abbandoni così. Ne faccio un altro? Sono lentissimo, sono lentissimo, non ho le gambe, non ho le gambe. Ce la fai, ce la fai, comodamente. Hai anche la spada, quella vera. Ti prego Gesù. No. Ti prego Gesù. Ti muovo un altro. No. Ti muovo un altro. Ma come hai fatto? Vabbè, rifacciamo. Why? Ti prego Gesù. Ho trovato anche i colpi per la spada. Hashtag ti prego Gesù. Aia, aiaiaiaiaiaiaia. Occhio. Mi sa che ho stronzato, ha fatto una cagata. Ah, infatti. No. Ti segno un segreto. Non ho più il timing. Prendi il telecomando e alza il volume della TV. E quando fa PEM PEM esco. Esatto. Ok, lo faccio così. C'è l'impugna? Ho cominciato. Vabbè, lo faccio io. Ecco. No. No. Hai formato, però. Vuoi che lo faccio io, il bote? Sì, farò tutto bene. Adosso, quanti colpi ci vogliono? Beh, un po'. Vai. Aia, fa male. Dai, così morto. Dai, stai morto. Anch'io. Anch'io. Dai. Eh, ho sbagliato. L'ho... È morto. È morto. Eh, ma sono morto io. Sono morto io. Ha lo stesso. Vabbè, ti rianimo. Ti rianimo. Come si forma il ponte? Non lo so. Eh, vai, prova a glitchare, Wance. Vai, credo in te. Nel cuore mio, Naruto. Ho capito che non dormo oggi. Non è partita la Vermidia, porco. PS, no PS. Ma vaffanculo, tu e il boss. Non è partita la Vermidia. Adesso è partita. PS. No PS. Allora, stai. Che armi? Che armi? Che armi? Eh, non è partita la Vermidia. Sì, aspetta come prima. E tra l'altro Kano smerda. Sì, aspetti, appena si vedi il biname spezzato, parli. Oh, esposizione. Subito. Subito, così. È pugilatore. Aspetta, aspetta. Aspettate. Ecco, visione io per le magliade. Andiamo. Eh, aspetta. Andiamo? Andiamo? Adesso? Mettere il galla, devo mettere il galla. Adesso? Andiamo. Posso usare una sintesi? Sei ricordato di andare in bagno a prima di venire? Sì, sì. Andate. Boia, non sto uccidendo nessuno. Ork è andato. Ork è andato. C'è un altro? Un altro, ok. Va bene. Sì. Sono sempre in due. C'è lui e il fratello. Sono sempre in coppia. Ah, Staglio e Olio. Mariata. Shrek e Fiona. Kanos e Diomede. Once da solo. Ma sto solo, perché non lo vuoi di nessuno. C'è uno schiavo se volete lasciarlo. Per cosa? No, sì. Per usare una sintesi, se facciamo in tempo. Ma è finita. Sto... Sto round. Finita di una fine. Sveglia, McFly! Ma... Ma... È così facile? Ti ha detto, fossero tutti... Sveglia, McFly! Sveglia, McFly! Sveglia, McFly! Sveglia! Sveglia! Sveglia, McFly! Sveglia! Sveglia, McFly! McFly! Sveglia, McFly! Ah, pensavo fosse anche più lontano. Sì, sì. Sveglia, McFly! Ah, vabbè. Vabbè, aspetta. C'è un Axis lì, eh? Sì, sì, sì. Sveglia, c'è un Axis lì, eh? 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 Gli Axis non si scherza. Ciao Axis! Oddio, quanti... Ma uno Goblin dietro sopra l'altro! Orgia, Orgia ti ho toglie! Girano in fottute colonne! C'è una bolla lì, metti una bolla. Tu le pesanti? Sì, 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 sì! Per favore, sì! Cazzo! Lol! La vedo! Sto morendo, devo fare la bolla. Ah, ok, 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 ok. Ah, adesso la fai la bolla, eh? La fai la bolla, è pronto! L'ho fatta prima! Eh, l'ho fatta, per dopo che sono mosso io! Ci sono ancora le pesanti? Sì, sì! Sì, sì! Infatti stavo pensando quasi di... Allora! Eh, vero! Se non li uccidete riesco a prenderlo. Eh, sono andate via adesso, in questo momento, proprio. Ah, c'è il Minotauro addosso. Sì, un attimo. Sei morto. No, però non... No, così no. L'hai presa. Non sei mai uscito dal cerchio. Perché sei passato in quel momento? Devi aspettare un secondo. Che cazzo. Ah, vale anche se passo io? Eh, certo, vale anche se... Ma stavo volando, però. Chiunque ci sia sopra. Vabbè, questa volta buono. No. Mi fanno malissimo. Muoreci. Vai, morto. Quasi morto? Ok. Vai. Aiutatevi con gli schiavi. Ti tiro una granata. Ok? Vai, vai. Vai, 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 il tuo momento. It's my moment to shine. It's my time to shine. Shine, brine, light of the diamond. Oddio, quanta gente che c'è lì. Dai, io edito, tu fai. La granata della vita. Madonna. Oh mio Dio. Oh mio Dio. Proprio un buon momento per i animali. Non hai idea. Non hai idea. Non hai idea. Buon momento per i animali. Oh. Perché? I toti non... Hai failato. Perché hai failato? Non ho failato niente. Perché non sappiamo glitchare il po'? Oh no. Oh cazzo, non ce ne metta. Ce ne metta. Dai, dai, dai. Ok. Le fail. Aspetta. No, aspetta. No. Aspetta. No. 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 Così vicini. La morte è infatti. Ma dai. Lo toccatore in secondo. Ma va realizzato. Millesimo di secondo. Ho failato tutto. Ho failato. Grande. Grazie. Ho failato. Ho failato. Ho failato. Ho failato. Ho failato. Ho failato. Dai, ero fuori. Mi hai visto. Mi hai visto che ero fuori. Guarda che luce. Ma il confine. E quando? ... cosa fai? Ho bisogno della granata. Ho capito. Ok. Ci sei, ci sei. Perfetto. Fanno un'altro. Fanno un... Fanno un'altro. Vabbè, vado. Vai, vai tranquillo. Ti odio. Per non rischiare Errori Cosa? Sono a metà Ho il manico, non ti preoccupare L'ho fatta Non so come ce l'ho fatta Grande Value your life Aspetta, devo caricare la granata Value your life Oddio, ho dei problemi Ho dei grossi problemi No Perché C'erano gli accoliti che mi stavano ammazzando Perché Era fatta Era lì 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 ho il ponte, vai via Spostati Fai tu Vergogna Secondo me la spada non dura neanche Ecco Ok Un cano Molto Molto stressante Non ho visto i modificatori però Qual è? Bracci, arco Ah Allora figa Eh sì Ah ho chi è i psionici che sciottano con un colpo Dai, prova a farete tessura invisibile Sì ma c'è anche la merda di Vabbè Eeeh Esatto Eh drop rate tipo Non ci capisco un cazzo Cos'è se drop rate? Oh Frame rate Frame drop, drop rate Vabbè Fanculo Palle, le mine Che odio Ecco ma come scrive il suo odio Che schifo BLEEEE È la tua guarda Sì Sì esatto È tua Se muori Muori sei fuori Capito pure il capitano Oh capitano Oh capitano Oh capitano Capitano Di me è ubriaco Lo faccio far io Se vittorio Vai Ok Vai Vai Non evite scritto? La vita gialla Se ci riesci Vai al cazzo Sono girati tutti Ok Un attimo Non pensavo fossero così tanti E poi mi dice anche lui Porta Rianimata Dietro Dietro Capitano Capitano Porca puttana Circondato Sto provando a usar una sintesi comunque by the way Vale Cioè un attimo lo faccio per dire 1358 Sì anch'io Anch'io Aia No vabbè Perché mi ha ucciso? Non lo so Il tuo No anche a me Vabbè Dai la prossima è quella buona Non dico niente Morto Non dico niente No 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 Camus C'è uno schiavo che mi ha bloccato Quasi Devi girare in tondo Tu che gira in tondo Non faccio più Dai te lo faccio io Te lo faccio Andiamo a fare un'impresa Ultima tentativa Andiamo a dormire Ultima tentativa Vado Concentrati Dai l'ultimo sforzo Sì sì Dai proprio formato Ma che cazzo Dai vabbè Perché No E poi mi dice a noi Concentrati Non vale Non vale Io ero fuori Non vale questo Oddio Aspetto che questo è l'ultimo tentativo Come quello precedente Quello prima ancora Esatto Come in dieci tentativi precedenti a questo C'è una granata per favore Eh Un attimo Arriva La granata È l'ultima Ho caricato la granata Ecco l'ultima Forse devo tirartela Facciamo che subito te la tiro io E poi dopo Stavolta ho la granata Dovrei farcela Ok è morto Ma perché Perché Oh mazzo Ovviamente No l'ultima Vado Veramente l'ultima Veramente I manici I manici No basta Non capisco perché Per capirla Capisco perché l'ho fatto L'ultima Ha detto l'ultima Siamo l'ultima La vuole La vuole Non puoi negarli Oh l'ultima Dai Andiamo Ma perché Sono fuori 20 metri Allora l'ultima L'ultimissima L'ultima Cioè dici l'ultima Dalle 3 Sono le 3 e 21 Esatto Dai dai Ma secondo me è lag La lag Certo La lag Mi sa che sono lupi No Lupis No cabal Cabal Cambio Ma dove lo leggi cabal Così per C'è lo scudo Vicino alla porta Ma vedi Se scudo Oh mio dio Sei un genio Poi Ti tengo il po Paffano Dove è lo scudo Va Non mai Quindi questo Vuol dire cabal Quello alveare Allora cabal Scudo Lupi C'è sta cosa qua Non so che cazzo è Alveare Il bottone È un pene questo Questo schifo Sì E questo è Vex Ma questo è Vex Macchine Pensa a te Assurdo Andiamo Mo pensa Mo pensa Un poco Vai Gesù Te le faccio un altro Perché rischiare Vai Fa' un culo Ti va via a metà Punti Ora è meglio se non facevi l'ultimo Prova a farlo saltando Che cosa fai Madonna Ma l'hai fatto? Non hai idea Sono già pronto a staccare Vabbè Oddio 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 E' tra la tia Mi raccomando Once No sbagliare Tutto dipende da me Non per mettermi Pressione da solo Però Il senso di questa serata Dipende da te Va bene Cazzo Io devo anche tipo Andare in bagno Da un'ora e mezza Però vabbè No non è importante Così È caduto uno schiaf In tutto c'ha Gne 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 Vieni qua Eh spawna Spawna Ponte Ponte Ok Ponte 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 Vado Io muoio Gli ci muoio qua Custode sono qui Vieni Gli ci muoio Ottimo Vieni Uccidilo appena poi Non lo posso stordire Ho dei problemi di gittata però Ok l'ho stordito Non ce la farò mai ucciderlo Guardate voi Sei morto Guardate voi Guardate voi Voi Avanti tutta Avanti tutta Manico e poi saldi Canos che si sacrifica per la patria Andate senza di me Era impossibile Ci sono troppi schiavi L'ultimo tentativo Andate senza di me Con le lacrime agli occhi Esatto Musichetta malinconica Vaccina triste che piange Esci In nome del manico Esci Oddio Lo fa sparare In nome del manico Esci Esci In nome del manico La danza Porco Sono pronto Esci Affrontami Esci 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 Questo è il manico Oh Due secondi Ancora Che siete Ancora E abbiamo le video Aspetta Aspetta Spero che sia completamente formato No no Fanno un'altra Tranquillo Tempo Formato Ok Vai Vola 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 Totem ha ancora dei misteri In questo ponte Ma dove va? È caduto Il custode Mi dico No È ancora qua What? Eh ma C'è un custode Eh vado a fare il vuoto Mi insegue Il cavaliere Ha preso il coraggio Ha preso il coraggio Aiuto È già morto Cazzo Un manico Sono morto No Tutti morti Tutti morti Tranne me Prendo la spada E parte Fa fuori il primo schiavo Salta E affonda Perché con quella Non si può fare Anche quella mossa Con la spada Quella R1 Lì Spare Cade Eh ma non Non sappiamo Glitchare noi Sono dei nubi Dove cazzo vai È molto Non ho la spada La spada L'ho fatta qui Dai Ok la prego Faccio un altro 3 di 6 Dai Tutti qua È quello che abbiamo fatto Sì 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 Ho capito qual è Solo che Non ve lo sapete Cioè l'occhio Quello che assiglia Sì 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 Mi scampito È quello che abbiamo fatto Quello corazzato È praticamente Quello che c'è Nell'interno dei diavoli Solo che C'è delle scaglie Addosso Intorno Le scaglie della fossa Cioè è quello che abbiamo fatto Prima al 34 Per spiegarci È un po' più giotto Se vuoi vado sul Grimorio Ti linko al Grimorio Per dirti Chi è Quanta gocce No Io p***e Però Armi leggere Eh ho capito Ecco Esatto Questo è quello che penso Siamo Ah è armatura qua È armatura Ecco Ecco È un servitore pilota In catch Ragnato della guerra Beh Hai capito Mi dovevi dire questo Altrimenti non capisco Guarda lì che figo In our hands You got to go In the prison Of elders And the shish Is going to go As the fish Shish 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 Buongiorno a tutti.